L'Inter di Simone Inzaghi a caccia del cosiddetto triplete italiano. Ben ritrovati amiche e amici di Passione Inter, nuovo contenuto sul canale oggi che arriviamo da una bella vittoria. 2 giorni fa l'Inter di Simone Inzaghi ha battuto il Milan per 3-0 nella semifinale di ritorno di Coppa Italia. Ieri la Juventus ha battuto a sua volta 2-0 la Fiorentina e quindi si andrà a riproporre per la quarta volta e nel corso di tutta la stagione Inter-Juventus, finale di Coppa Italia 11 maggio. Ci proviamo ragazzi, ci proviamo, l'abbiamo già battuta 2 volte, quasi 3, visto che l'andata in campionato ci è sfuggita per pochissimo e per quell'episodio su cui non voglio tornare. Fare 3-4 e un quasi 4-4 sarebbe clamoroso, quindi ci proveremo e comunque avremo tempo di parlarne da qui in avanti. In questo episodio però vogliamo fare una piccola analisi sotto 2 punti di vista sul concetto della vittoria del triplete italiano, a partire da una premessa che faccio ora e che farò anche più avanti nell'episodio. Manteniamo i piedi per terra, perché solo poche settimane fa eravamo qui a mettere in discussione Inzaghi, a parlare di un progetto fallimentare. Parlare invece ora, quando manca ancora un mese alla fine della stagione, di scudetto già vinto, Coppa Italia già vinta, è davvero troppo. Quindi noi facciamo un'analisi diciamo prima della fine di queste competizioni per spiegarvi alcune cose, ma non intendiamo in nessun modo dare già per scontata la vittoria di questi 2 trofei. Saremmo dei pazzi se così la considerassimo. Quindi andiamo a vedere nel dettaglio cosa comporterebbe per l'Inter vincere appunto lo scudetto e la Coppa Italia, che andrebbero ad aggiungersi alla Supercoppa italiana vinta a gennaio, sia dal punto di vista sportivo che dal punto di vista economico, e quindi dei numeri, dei dati, dei milioni di euro che a spanne l'Inter potrebbe così incassare. Cominciamo quindi specificando una cosa. Come dicevo poco fa, fino a poco tempo fa la stagione sembrava già terminata, mentre invece all'interno di questo campionato veramente strano, in cui perfino la lotta salvezza si è riaperta con la Salernitana, che ieri ha battuto l'Udinese all'ultimo minuto e quindi si rianima tutto, questo campionato è fatto di tanti momenti e di tanti volti, quindi non si può mai dare nulla per scontato. Ormai lo abbiamo capito, siamo anche quasi alla fine. Di conseguenza l'Inter si ritrova in una situazione molto positiva, perché si trova seconda in campionato con la possibilità, battendo il Bologna nel recupero, di scavalcare il Milan e andare prima in classifica. Si ritrova con la finale di Coppa Italia raggiunta, dopo aver battuto appunto il Milan nel derby, gli ottavi di Champions League raggiunti e purtroppo dopo essere stati eliminati dal Liverpool, e la Supercoppa vinta a gennaio sempre contro la Juventus. Quindi fin qui possiamo dire che la stagione dell'Inter di Inzaghi, per quelli che erano stati gli obiettivi che a bocce ferme la società gli aveva chiesto ad inizio stagione, direi che è tutto sommato molto positiva. Naturalmente però la vittoria dei trofei ingolosisce, e quindi per quanto la Coppa Italia l'obiettivo per la Coppa Italia fossero almeno le semifinali, adesso si cerca di vincerla. In campionato gli era stato chiesto di arrivare almeno tra le prime 4, adesso che sei lì provi naturalmente a vincerlo, è evidente. Di conseguenza, dicevo prima, in quest'ultimo mese c'è la possibilità di portare a casa quello che abbiamo voluto definire, e lo fanno anche i quotidiani oggi, il triplete italiano, quindi scudetto, Coppa Italia e Supercoppa, che sinceramente per le premesse di questa stagione direi che sarebbe un risultato che, almeno dal mio punto di vista, va molto oltre quello che mi sarei aspettato da un Inter che in estate ha perso tantissimo a livello di progetto, a livello di uomini. Cosa comporterebbe però la vittoria del triplete italiano? Lo ribadisco ancora una volta, non stiamo dando per scontato nulla, facciamo un discorso in anticipo per spiegarvi alcune cose, ma questi titoli vanno ancora assolutamente vinti e conquistati sul campo. Cosa comporterebbe? 2 conseguenze, le ho volute dividere così. Parto con quelle sul lato sportivo. Vincere questi titoli, questo triplete italiano sul lato sportivo, innanzitutto darebbe grande continuità al progetto vincente che già è cominciato l'anno scorso con la vittoria dello scudetto, e quindi darebbe un ulteriore boost anche all'ambiente, visto che in estate, dicevamo, le premesse non erano così positive. Rivincere per un altro anno lo scudetto e abbinarci anche Coppa Italia e Supercoppa sarebbe veramente un ottimo scenario. Sarebbe anche la dimostrazione dell'errore che è stato commesso da tutti quei giocatori e anche allenatore, bisogna dirlo, Antonio Conte, che in estate hanno scelto di lasciare l'Inter per andare da altre parti, che peraltro si ritrovano in momenti e contesti sportivi ben peggiori, perché attualmente il Tottenham non ha le prospettive dell'Inter, per quanto abbia magari più possibilità di spese, eccetera, eccetera,
e Lukaku, che è l'altro grande nome, si ritrova al Chelsea in una stagione molto negativa, sia personalmente che anche a livello di squadra. Quindi direi che darebbe ragione ancora una volta all'Inter questo tipo di risultato, e poi ti permetterebbe per il futuro, per i prossimi anni, di lavorare con più responsabilità, questo sì, perché quando hai lo scudetto sul petto, a prescindere da quello che succede, hai comunque la responsabilità di essere campione d'Italia, ma anche con più calma e consapevolezza. La consapevolezza di essere ancora forte e ancora un club importante, e la calma di poter lavorare consapevole di aver fatto una grande stagione e quindi di avere le pressioni in più positive, non quelle negative del dover ritornare a determinati livelli. E queste secondo me sarebbero le conseguenze positive dal punto di vista sportivo. Veniamo al punto di vista e al lato economico, che immagino possa essere quello che più interessa anche voi. Allora, abbiamo fatto dei calcoli sulla base di quello che è emerso in queste settimane, sulla cifra complessiva che l'Inter potrebbe incassare dalla vittoria di tutte queste competizioni. Vi segnalo subito che i calcoli sono comunque spannometrici, perché non ci sono, sono tante le variabili da considerare e non ci sono dei dati effettivi ed ufficiali per tutte queste competizioni. Quindi prendetele un po' con le pinze, siamo a livello di ordini di grandezza, ecco. Ma poi farò anche un altro discorso che secondo me è molto più importante. Le cifre. Allora, la vittoria del campionato comporta per la squadra che lo vince un introito di circa 23 milioni di euro complessivi, ai quali vanno aggiunti una quota di milioni di euro relativa al market pool della Champions League maggiore rispetto a quella di chi si qualifica secondo, terzo e quarto. Questa quota dovrebbe essere intorno ai 10 milioni di euro, quindi sommati il campionato ci comporta circa 33 milioni di incassi. La Coppa Italia, in caso di vittoria finale della Coppa, il percorso completo permette alla squadra che l'ha vinta di incassare in totale 7 milioni di euro. Chi invece non la vince ne incassa circa 5. Noi siamo in finale, quindi tra i 5 e i 7 ne andremo ad incassare. La Supercoppa italiana ha portato nelle casse circa 3 milioni di euro totali, dovuta anche alla decisione del governo di non aver ancora permesso chiaramente a gennaio l'apertura dello stadio al 100%, e questo è stato chiaramente un problema in termini di incassi. Il cammino Champions, invece, considerate tutte le variabili che comprende, ha portato all'Inter, ripeto, uscita agli ottavi contro il Liverpool, una sessantina di milioni di euro complessivi, quindi direi niente male. Il totale di tutte queste cifre sono circa 100 milioni di euro, che chiaramente dipenderanno, come vi dicevo, lo specifico ancora una volta, dalla vittoria dello scudetto e della Coppa Italia, che sono le due variabili che ancora ci mancano. Il discorso però, ragazzi, al di là di questa cifra che è sicuramente importante, questo discorso va aggiunto ad un altro che secondo me è ugualmente importante, se non di più, ed è quello relativo alle prospettive di inizio stagione. Io ricordo bene che nel corso di questi mesi vi abbiamo fatto più volte questo discorso, ovvero l'Inter a inizio stagione ha fatto quel mercato che ha dovuto fare, ha cambiato l'allenatore per tutto quello che è successo, ha dato degli obiettivi e a livello progettuale ed economico ha stilato un percorso a livello stagionale che prevedeva dei risultati definiti realistici. È evidente che un progetto non si può fondare, non si può fare un progetto e fare dei ragionamenti sulla base dell'idea che si vinca il campionato, la Coppa Italia, la Supercoppa e si arrivi in finale di Champions, perché non è credibile. Quindi sono stati stilati dei risultati credibili sulla base dei quali si è fatta una programmazione a livello economico. Questi risultati credibili, come ben sapete, prevedevano il raggiungimento degli ottavi di Champions, che infatti sono stati raggiunti, la vittoria della Supercoppa, che però era una gara secca e quindi sposta il giusto. A livello di campionato di Coppa Italia, dicevamo prima, la Coppa Italia è stato identificato la semifinale come il risultato credibile minimo, visto che anche l'anno scorso ci eravamo arrivati. Mentre il campionato era stato richiesto l'arrivo nelle prime 4, quindi tollerando anche l'ipotesi che si potesse non vincere lo scudetto. Di conseguenza, vincere lo scudetto e vincere anche la Coppa Italia ti porta ad un surplus rispetto alla tua previsione di inizio stagione e quindi degli incassi che tu inizialmente non consideravi nel tuo scenario ideale, diciamo, lo scenario che avevi identificato come realistico. Questi soldi in più, questi bonus che andrebbero ad incassare e che si andrebbe ad incassare in società, ovviamente influenzerebbero in positivo i piani futuri. Sappiamo bene che l'Inter anche nel mercato estivo dovrà comunque piazzare degli incassi importanti, non tanto a livello di liquidità, quindi di soldi cash, come invece si è dovuto fare l'anno scorso,
era l'esigenza principale della scorsa stagione. Quest'anno si parlerà soprattutto di plusvalenze, di esigenze di altra natura, ma come vi diciamo sempre, per migliorare le prospettive future, l'Inter e tutti i club, ma in particolare quelli italiani, devono fare due cose: avere dei costi contenuti, che è un po' la base di ogni tipo di azienda, non solo nel calcio, e soprattutto lavorare sui ricavi. Ecco perché si è lavorato molto sugli sponsor, che quest'anno danno più soldi rispetto agli scorsi. Ecco perché si sta spingendo molto sullo stadio di proprietà, che darà ulteriori bonus. Ed ecco perché anche i ricavi sportivi, per quanto forse i più difficili o comunque i più variabili rispetto agli altri, sono ugualmente importanti, e quindi questi ricavi in più aumenterebbero il dato complessivo e ci garantirebbero un futuro un pochino migliore. Poi le dimensioni qui dipenderanno da tanti altri fattori, però portare a casa dei bonus in più sarebbe sicuramente una cosa molto positiva. Questo, ragazzi, era un po' il punto della situazione sugli incassi e sulle prospettive future rispetto alle possibili, ripetiamo, possibili vittorie di questi titoli. Io vi chiedo, se siete arrivati fino a questo punto dell'episodio, di lasciarmi l'emoji dei soldi. Abbiamo parlato a lungo di soldi e di incassi, quindi fatemelo sapere con l'emoji dei soldi. Fatemi sapere poi come la pensate nei commenti. Ditemi anche, sbilanciatevi ragazzi, oggi 21 aprile quante percentuali date all'Inter di vincere il triplete italiano? Fatemelo sapere, lo facciamo per gioco, quindi non vi preoccupate magari di sbagliare, ci mancherebbe altro. Vi ricordo poi di iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto, lasciateci anche un mi piace a questo contenuto se vi è piaciuto, e vi ricordo infine che potete sostenere il nostro progetto se vi piace il nostro modo di trattare l'interismo quotidianamente, o abbonandovi su passioneinter.club oppure sul canale YouTube cliccando il tastino abbonati. Per il resto ci vediamo tutti i giorni in diretta dalle 19:30.